Bentornati a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, oggi solito trio composto da Hawk, Pude e Marco FK con il nostro iscritto, Wanted, nella mappa Livik. Speriamo che il video vi piaccia e se volete partecipare o discutere o trovare nuove amicizie, link di Telegram in descrizione. Vi invitiamo ad iscrivervi al canale e ad attivare la campanellina per rimanere aggiornati. Triple F Crew vi augura una buona visione. Come sono felice in questa cosa. Sì sì, veramente. Sono veramente felice. No, sono veramente euforico. Chi è che lo diceva? Non mi ricordo. Non lo so. Sì, c'è gente nel paesello in cui le luci. Dov'è? Eh, non lo so, eh. Le esce sono feline da qui. Eh no, aveva un bel po' di roba, tipo granato. Allora non era un botto. Ce n'è uno altro. Dov'è? Dov'è? Ma vero? Ah, lì. Più. Buono. Tac. Morto? Ah, pure qualcosa ghiacciato. Tanta roba. Come c'è te lì, c'è tempo? Non c'è più. Non c'è più. Tantellava come un capriolo. Andiamo verso queste case qua? Verso 120? Adesso mi grilleranno tutti i etro perché sto per cambiare ancora l'M4 con il Mini. Che cazzo te ne frega? No, aspetta Pudelo! Dov'è prenderlo io l'M4. Ebbene, prenderlo. Qua è. È qua. È qua sotto. Addio, piccolo Anciro. Morto. Ripperotti. Sgancia il per due per piacere. Qui c'è un altro M24. Ah, bello. Che palle. Ma qui è dove ci hanno inculato quelli che sono venuti in macchina, sì. Colato. Va bene, non c'è molto posto che puoi essere in questa mappa, sinceramente. Sì, di, di. Vabbè, l'abbiamo lasciato indietro. Ah, andiamo verso di lui un po'. Vai. C'è una macchina là. Dov'è? Guarda. Guarda. Provato. Eh, ma va a fa' culo, Fede. Ma va, ma vai a cagare, va. Però stavo guardando altre gente, eh. Giro, da nascosto al muro. Fai a fa' culo. Ops. Oh, mi spara col ca. Porca troia. Visto, l'ho visto, l'ho visto. Uccidemelo. Sono lì dentro. Dov'è? Ho preso in testa il ciccholoso lì. Vieni un attimo coperto che gli lancio una granatina e gli lancio. Si è spostato. No, non è vero ancora lì. Dov'è? In quella stanza lì. Ah, in quella stanza lì. Dove c'è il ciccholino. Ah no, è andato a sinistra. Andato a Dylan. Ma stati fermo. Oh, cioè. Sopra e sopra e sopra. Ma perché io sono morto a caso? Dov'è? È nell'edificio in parte. Aspetta, vieni su, vieni su, vieni su. Vieni su. Monti, vieni su. E io sono morto a caso. Eh, perché? Sto bastardo. Occio po' dem. Ebbè. Fack. Kabum. No, non lasciatemi. Corri dietro, corri dietro, corri dietro. Non lasciatemi da solo. Tiro porta. Un secondo po' dem. Sì. Godo. Esploso. Comunque questo qua giocava a nascondino. Ah, però le granate lo trovano. Anche se gioca a nascondino. Ho, ho visto le granate. Capo dei cazzi. Sono qua ma non so dove. Eh, sono qua, le casecchine qua sotto. Sul tetto, sul tetto, sul tetto. Ok, l'ho visto. Sono in due. Vai, ddp, vai, ddp, con il torteio. Vai, vai, andata, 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 avvicinatevi. Non c'è la granata? Non c'è la granata. Tanto sono, sono fuori per la sfida. Ma senti, hanno davvero due soni. La peggior idea della storia. Amato! Potere, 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 potere. Non, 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 unwanted. Corri, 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 corri. Corri, corri, corri. Aspetta, aspetta. Ma sono in due, sono in due. Un tacchino. Uno è la macchina, potere. No, nessun problema. Bravo, bravo. Dov'è che è? È l'ultimo che rimane lì da Wanted. Credo. Stanno andando dietro la casa se va a tirarlo su Vai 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 a girateli Sono entrati Dietro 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 Godu Mamma mia morti Bella bella Quello sopra il tetto Ha preso un'inculata Ah è stata la cosa più stupida che poteva fare Ma proprio cattiva La preso un'inculata Il tutubo Il tubo Da cacchio Stara mai guardando quel tale Cazzo sto guardando Mamma mia E' bello che vai anche avanti a guardarlo Eh va a cadere Jake la furia che mi piace come rapper Eh papà Ah no sono Tre persone e un tindatramp Dai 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 Ecco mi si è bagato il palacaduto ancora Anche a me Gesù Cristo Sono atterrati dalla parte di là Sono qui da me Sì Come qui sono lì da te Eh sono qui da me Che cazzo Senti senti Ho una k Ho una k Io faccio la k Come ho fatto non lo caldo Come ho fatto non lo caldo Non lo caldo Non lo caldo Anch'io Ma sono tutti lì Non lo so Bravo Coglione Scemo è morto uno Eh mi stava lanciando la Oh la madonna No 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 Mertoso No Porca piscana Ho un po' di stinti Adesso Era un bot Addio Bot Perché No il bot Ah ok Aveva tanta roba per il bot Questo aveva il vector Vector e Scar Sciogli te Allora beh che sembra che siete stranontani Ma siamo a 100 metri C'è un 100 metri Sì quindi non è che Sì no a Sì no è Ah ma c'è un tizio vero Non c'è più Non c'è più Basta fine È sdraiato sul tetto a caso Poverino Preve storia triste Vieni podem Hai dietro lo sasso Ho ciò che c'è noi col car Dov'è? Sono tutti due lì Uno è là Uno in terra Ce n'è uno a destra Ce n'è uno a destra Ce n'è uno a destra Ce n'è uno anche a destra Ok stanno affettando contro l'altro team Buono Molto buono Eh era Era quello di destra Stanno faiutando Ragazzi Mi sparano da dietro Mi sparano da dietro La prossima volta ci pensa Prima di sparare Pensa Prima di sparare Pensa Io ne ho noccato uno dietro Sto arrivando da voi Eccola là Ho ciò pure Quando vuoi Fede Sì sì No ci n'era un altro Ci sono Pode Ci sono Pode Ci sono Pode Ci sono Vai Vada Pode No ma sono qua Sono stravicini Mi paro il kit Mi paro il kit Mi paro la seringa Corro Ho già Fede Fede Non andai al dritto Non andai al dritto Sono in tre Non andai al dritto Fede No vabbè ma raga Ma porca puttana Eh in America Eh vaffanculo In 77 Ma io non C'è veramente Ma dove sono venuti Scusami Gli altri due collider Hanno fatto Mille partite Posti Più o meno 5500 La miseria Ma non hanno proprio un cazzo da fare durante il giorno Beh uno lavora con me E quando finisci di lavorare gioca solo a bambini A me servirebbe un mirino Eh quello scarseggia anche per me Gente Dove Per cagare addosso Dove Ha pochissimo vita Guarda quanto danno mi ha fatto Minchia pude C'era un altro Dove non so eh Non lo so dove sia Tipo qua In questa direzione Sì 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 Bisogna passare da destra dai È dentro quella casa là Perché è entrato l'altro Ma Ah ma c'è L'ho visto L'ho visto È qua È qua È qua L'ho visto L'ho visto Ma io ho subito passi qua Appunto È Ma L'ho visto Il murretto è morto eh No È sopra qui È sopra qui Sì sì Vai Guarda se Non scende di qua Guarda Finiti Ciao Ma ha noccato? No È però I quelli che ho noccato Io non sono morti Ok Allora vuol dire Che non è uno stesso Passi Io non li sento No Ho visto sulla minimappa Ma sei una merda Eh Stai per prima Subumano bastardo È per prima Ma c'è ancora qualcuno qua Prima che roba Sì c'è ancora qualcuno È entrato da me Muto Muto Macchina Sì Ma sono morti tutti No Si chiude qua Ma no Muto MT09 Tracer Il mio è morto Direzione 200 Eh Può dire ti servono col P762 No ne ho 300 quasi Ce n'è uno lì È qua la moto Arrivano in due Entriamo in casa Che è meglio Ce n'è uno qua Dov'è l'altro? Non lo so Quello è quello che sparava a voi Te lo segno Aspetta Ok Al sasso Sì Perché ce n'è Ce n'è anche un altro Quella Comunque uno qua Ok Dov'è che è dietro È il tuo amico Io l'ho peso con l'M24 Arrivo io Io sono coperto qua Venite tutti qua Sto arrivando io Sì L'M24 era a 2.10 eh Granate Fede vieni qua No andiamo di là noi che è meglio No no Eh no Fede aiuto Ce ne sono due lì Arrivano Fode Sono tantissimi eh Fode Io sono qua sopra Andiamo dal risupporto Sì Sono in tre dentro a casa nostra No sono in quattro Sono in quattro No Non venire diritto per diritto Ci serve una mano No no Non venire diritto per diritto eh Fede Ma questo qua Fode Ma quello lì dove cazzo è venuto fuori Quello lì scusami Madonna Fode Che favi La madonna Sì ma Fode Il primo dov'è che è venuto su eh Dov'è che è venuto sul primo Fode Foto dalle scale Che sia salito il primo Sì ma tu potresti anche sparargli subito eh Trovando il secondo Perché io vado a tirare su sto qua Perché io vado a tirarlo fu Ma quello non c'è Ma quello non c'è Sono arrivati dopo Sono arrivati dopo Ma un paio di palle sono arrivati dopo Dovevate venire dopo eh E infatti dove dobbiamo venire noi Non so perché Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua E vieni qua Stavano prendo su Ma da dove cazzo è entrato quello? Ma da dove vengono fuori? Ma io non so da dove vengono fuori tutti Io non so da dove vengono fuori tutti